Il mio mixer Lavoro semplice Bisogna solo entrare lì dentro Prendere soldi 50 li tenete voi 150 li date al vostro vecchio Chi cazzo erano quei due? Una cosa facile A me il rap Non mi piace Ma io sono Non sono il tuo manager Colleziona fallimenti Sapresti riconoscere un componente della razza inferiore? Io che non farò la fine di chi pensa E ti fidi di me? Non prendi Devo andare fuori a chiamarlo, aspettami qua L'ultima volta che l'hai detto non è andata bene Tutti nei mezzo ai serpenti